Tornare in campo Io sono pieno Ragazzi a destra è pieno A destra è pieno ragazzi No vabbè Ci sono ancora tanti eh No Iniziamo a muoverci? Occhio sempre a destra eh Dovevi entrare sempre un riparo sulla destra Occhio a sinistra ci puntano Ci puntano Lei? Affacciati Arrivano qui a sutta Dove si entra? Occhio pe No che sballo Qua è tutto Che sballo è? Nemici in zona Bersaglio taglia identificato Fuoco su quel bastardo Siamo ancora in safe Ma quanti siamo vivi oh Mi muovo Quindi veloce? Taglio taglia eliminato Ben fatto Più l'HDR Riposizionamento Oh è qua È qua È qua Occhio di là Danny eh Occhio anche di là Tengo l'HDR Brutto Da per tutto Occhio Peppe Peppe vieni Mi sparano Mi sparo no Mi pigio da per tutto Sono qua Oh Peppe Mori Ora non è tra Sivu Vieni qua Vieni qua Dovevi aiutare Danny Dovevi aiutare Danny Peppe Ma è un multiplayer Ma è un multiplayer Danny arriva Vieni a chi Vieni di qua Danny Craccato Sono munizioni Aiuto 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 Chi è rimasto Chi è rimasto Aiuto Chi è rimasto Sì cazzo Sì La mia prima vittoria Come si fa Abbandona Porca droga Sette La facciamo un'altra Che cazzo ho fatto alla fine Aspetta che mi salvo il video Ultimi cinque